Musica Destra 4, chiude 3 su Bibio 200, sinistra 5 lunga, chiude 4 5 lunga, chiude 4 Subito destra 4, 5, 6 20, sinistra 6, taglia, tieni 6, taglia, tieni Per dosso lungo, subito sinistra 5 Per al cartello, destra 4, no 20 alla casa, Bibio Sinistra 2, tieni, variante Subito subito, destra 2, sporca Sinistra 2, tieni Subito subito, destra 2, sporca Per destra 4 Per al Bibio, subito sinistra 4 Sinistra 4, via 200, vai Al traliccio, sinistra 4, 5 Per chicane, entri a destra Al traliccio, sinistra 4, 5 Per chicane, entri a destra 30, dosso lungo, 20 Taglia tutto, destra 5 In sinistra 6, vai tutto Al Bibio, tornante destro 2 Occhio sporco Tornante destro 2 Occhio sporco 100 sinistri pieni Sinistra 4, tieni Sinistra 4, tieni E subito, no Destra 3, meno No, destra 3, meno Per sinistra 4, lunga Apre Per sinistra 4, meno 30 Sinistra 4, meno 30 Destra 4, più No Al palo, chiude 3, più Occhio Al palo, chiude 3, più Occhio che qui è più scivoloso No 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 Cazzo Basta Occhio Occhio